Esce Indifesi, che è il tuo album d'esordio. E allora raccontiamolo questo esordio, che ci troviamo nell'album? E nell'album ci troviamo una strada lunga, lunga e tortuosa. Io dico una specie di viaggio intorno al mondo, no? Io sono partita dalle mie radici italiane e poi sono stata affascinata dalla bossa nova, ho avuto un grande amore per la bossa nova e poi da lì un grande viaggio nell'America Latina, il Messico, l'Argentina e per poi tornare a casa perché l'album è in italiano e quindi ho portato tutto quello che avevo raccolto a casa. Prima di perdere te ho perso il sonno, le chiavi di casa, la ragione che porta ragione e poi fa un errore. Questo è un album di vita, di vita vissuta, di cose comprese, secondo me, di un percorso personale anche, di comprensione che forse, come dice il titolo, che si chiama appunto Indifesi, che bisogna lasciare andare un po' le nostre protezioni, no? È chiaro, noi ci facciamo del male, nella vita ci succede di soffrire e tiriamo su dei muri molto grandi, però poi la vita ci deve portare a buttarli giù, a toglierli di nuovo, a lasciarsi andare nella nostra integrità, nella nostra verità. E così, un po' indifesi, come dico io, no? E accogliere la vita. Lascia che il giorno ci trovi stremati, tremanti, affannati, indifesi. Lascia che in un mondo così come quello in cui viviamo, come è concepito, qual è la difficoltà per riuscire a fare questo secondo te? E questa difficoltà come sei riuscita a metterla in musica? È che in questo mondo noi veramente siamo in una società iperperformativa, no? Tutti c'è questa ressa a cercare la perfezione, la bellezza per forza, il successo per forza, la felicità per forza. E perdiamo la nostra umanità, che invece è fatta di tutto, di luci, di ombre, di sofferenze, di cose più belle e anche di cose un po' complicate. In musica io ho cercato di utilizzare una sonorità il più possibile acustica, il più possibile vera, passando da un banco analogico e cercando quindi di portare quello, anche le sporcature, un po' il rumore di fondo. E essere un po' indifesi anche nella nostra musica.